di tua sepoltura? Oh, risposo egli, a piede il Casentino traversa un'acqua ch'a nome l'Archiano, che sovra l'ermo nasce in Appennino. Là vel vocabol suo diventa vano, arrivaio forato nella gola, fuggendo a piede e sanguinando il piano. Quivi perdei la vista e la parola nel nome di Maria finì, e quivi caddi e rimase la mia carne sola. Io dirò vero e tu ridì tra vivi. L'angel di Dio mi prese e quel d'inferno gridava: o tu del ciel perché mi privi? Tu te ne porti di costui l'Eterno per una lagrimetta che il mi toglie, ma io farò dell'altro altro governo. Ben sai come nelle aree si raccoglie quell'umido vapor che in acqua riede, tosto che sale dove il freddo il coglie. Giunse quel mal voler che pur mal chiede con lo intelletto, e mosse il fumo e il vento per la virtù che sua natura diede. Indi la valle, come il dì fu spento, da prato magno al gran giogo coperse di nebbia, e il ciel di sopra fece intento, sicché il pregno aere in acqua si converse. La pioggia cadde, ed affossati venne di lei ciò che la terra non sofferse. E come ai rivi grandi si convenne, ver lo fiume real, tanto veloce si ruinò, che nulla la ritenne. Lo corpo mio gelato in sulla foce trovò l'archiar rubesto, e questo spinse nell'arno e sciolse al mio petto la croce ch'io fe di me quando il dolor mi vinse. Voltommi per le ripe e per lo fondo poi di sua preda mi coperse e cinse. Quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, seguitò il terzo spirito al secondo, ricorditi di me che son la pia. Siena mi fe, disfecemi maremma, salsi colui che in anellata pria, disposando m'avea con la sua gemma. Quando si parte il gioco della zara, colui che perde si rimandolente, ripetendo le volte e tristo impara. Con l'altro se ne va tutta la gente, qual va dinanzi, qual di dietro il prende, e qual dal lato li si reca a mente, e non s'arresta, e questo e quello intende, a cui porge la man più non fa pressa, e così dalla calca si difende. Tall'era io, in quella turba spessa, volgendo a loro e qua e là la faccia, promettendo, mi sciogliea da essa. Qui vera la retin, che dalla braccia fiera di ghin di tacco ebbe la morte, e l'altro che annegò correndo in caccia. Qui vi pregava con le mani sporte Federico Novello, e quel da Pisa che fe parer lo buon Marzucco forte. Vidi Conte Orso, e l'anima divisa dal corpo suo per astio e per inveggia, come egli dicea, non per colpa commise. Piella la broccia, dico, e qui proveggia,
mentre è di qua la donna di Bravante, sì che però non sia di peggior greggia. Come il libro fui, tutte quante quell'ombre che pregar pur ch'altri prieghi, sì che s'avvacce lor di venir sante, io cominciai. E il par che tu mi nieghi, o luce mia, espresso in alcun testo, che decreto del cielo orazion pieghi. E questa gente prega pur di questo. Sarebbe dunque loro speme vana, o non m'è il detto tuo ben manifesto? Ed egli a me: la mia scrittura è piana, e la speranza di costor non falla, se ben si guarda con la mente sana, che cima di giudicio non s'avvalla, perché foco d'amor compie in un punto ciò che de soddisfar chi qui s'astalla. E là, dov'io fermai cotesto punto, non s'ammendava per pregar difetto, perché il priego da Dio era disgiunto. Veramente, a così alto sospetto, non ti fermare. Se quella non ti dice che lume fia tra il vero e l'intelletto. Non so se intendi, io dico di Beatrice. Tu la vedrai di sopra, in sulla vetta di questo monte, ridere e felice. E io, Signore, andiamo a maggior fretta, che già non m'affatico come dianzi, e vedi ormai che il poggio l'ombra getta. Noi anderem con questo giorno innanzi, rispose, quanto più potremo mai, ma il fatto è d'altra forma che non stanzi. Prima che sie lassù tornar vedrai colui che già si copre della costa, sì che i suoi raggi tu romper non fai. Ma vedi là un'anima che, posta sola soletta, in verso noi riguarda. Quella mi insegnerà la via più tosta. Venimmo a lei. O anima lombarda, come ti stavi altera e disdegnosa, e nel mover degli occhi onesta e tarda. Ella non ci dicea alcuna cosa, ma lasciava legger, solo sguardando, a guisa di leon quando si posa. Pur Virgilio si trasse a lei, pregando che ne mostrasse la miglior salita, ma quella non rispose al suo dimando, ma di nostro paese e della vita cinchiese. E il dolce duca incominciava: Mantua, e l'ombra, tutta in sé romita, surse ver lui dal loco ove pria stava, dicendo: «O Mantuano, io son sordello della tua terra!» E l'un l'altro abbracciava. Ahi, serva Italia, di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di province, ma bordello. Quell'anima gentil fu così presta, sol per lo dolce suon della sua terra, di fare al cittadin suo quivi festa. E ora in te non stanno senza guerra li vivi tuoi, e l'un l'altro si rode di quei c'un muro e una fossa serra. Cerca, misera, intorno dalle prode le tue marine, e poi ti guarda in seno, s'alcuna parte in te di pace gode. Che val perché ti racconciasse il freno, Giustiniano, se la sella è vota, sanz'esso fora la vergogna meno. Ahi, gente, che dovresti esser devota e lasciar sedere Cesare in sella, se bene intendi ciò che Dio ti nota. Guarda come esta fiera è fatta fella, per non esser corretta dagli sproni, poi che poresti mano alla predella. O Alberto tedesco, c'abbandoni costei, che è fatta indomita e selvaggia, e dovresti inforcarli i suoi arcioni. Giusto giudicio dalle stelle caggia sovra il tuo sangue e sia novo e aperto, tal che il tuo successor temenza naggia. C'avete tu e il tuo padre sofferto per cupidigia di costà distretti
che il giardin dello imperio sia diserto. Vieni a vedere Montecchi e Cappelletti, Monaldi e Filippeschi, uom senza cura, color già tristi e questi con sospetti. Vieni, crudel, vieni, e vedi la pressura di tuoi gentili, e cura lor magagne, e vedrai Santa Fior come oscura. Vieni a veder la tua Roma che piagne, vedova e sola, e dì e notte chiama: Cesare mio, perché non m'accompagna? Vieni a veder la gente quanto s'ama, e se nulla di noi pietà ti move, a vergognarti vien della tua fama. E se licito me, o sommo Giove, che fosti in terra per noi crocifisso, son li giusti occhi tuoi rivolti altrove? O è preparazion che nell'abisso del tuo consiglio fai per alcun bene, in tutto dell'accorger nostro scisso? Che le città d'Italia tutte piene son di tiranni, ed un Marcel diventa ogni villan che parteggiando viene. Fiorenza mia, ben puoi esser contenta di questa digression che non ti tocca, merce del popol tuo che si argomenta. Molti han giustizia in cuore, e tardi scocca, per non venir senza consiglio all'arco, ma il popol tuo l'ha in sommo della bocca. Molti rifiutan lo comune incarco, ma il popol tuo sollicito risponde senza chiamare e grida: il mi sobbarco. Orti fa lieta che tu hai ben onde, tu ricca, tu con pace, tu con senno. Se io dico il ver l'effetto non nasconde. Atene e Lacedemona che fenno l'antiche leggi e furonsi civili, fecero al viver bene un picciol cenno verso di te, che fai tanto sottili provvedimenti, che a mezzo novembre non giugne quel che tu d'ottobre fili. Quante volte del tempo che rimembre, legge, moneta, ufficio e costume, hai tu mutato e rinnovate membre, e se ben ti ricordi e vedi lume, vedrai te somigliante a quell'inferma che non può trovar posa in su le piume, ma con dar volta suo dolore scherma.